Allora, che diavolo vogliono quei bastardi? È una lunga storia. Ci aspetta una passeggiata di 20 chilometri, racconta. È per un affare andato storto. E poi ho fatto lo sbaglio di andare a letto con sua sorella. Ciao, ci vediamo. Ehi, Spillner. La vuoi una birra? Sì, certo. Oh, cazzo. Oh, cazzo. Ehi, Dom, stavamo giusto venendo a prendere. Dove sei finito? C'erano sbirri dappertutto. Sono arrivati da tutte le parti. L'avevano organizzata bene. E tu ha la birra? Sì, sì. È mia. Ehi, Einstein. Vattene di sopra. Per lavare la macchina devi togliere le foderine. Non so fare nemmeno questo. Stai bene? Vuoi sapere se sto bene? Era solo una domanda. Ehi, Dom, perché hai portato qui il brocco? Perché il brocco mi ha salvato dalle manette. Non si è squagliato come tutti voi. Il brocco mi ha riportato alla base. Vuoi scegliere la birra che vuoi? Pur che sia una corona. Grazie. Questa è di Vince. Goditela. Tu. Fratello, dov'è il bar? Di sopra, la prima porta a destra. Quello non c'entra un accidente qua dentro. E poi non sai un cazzo di lui. Sì, ha ragione, Dom. Ma c'è stato un tempo in cui non conoscevo neanche te. Sì, eravamo in terza elementare. Infatti. Sì, allora, che ragazze ci sono? Oh, tutte quelle che vuoi, quella mia. Su, devi chiudere quella fogna del cazzo. Non hai niente per me? Dom, ti vedo un po' stanco. Dovresti portarmi di sopra e farmi un massaggio. E tutta questa gente? Andiamo di sopra e tu mi fai un massaggio. Ehi. Mi devi una macchina da dieci secondi, lo sai, Vino. Aia. Che sfiga. Hai pulito la tavoletta? Cristo santo, la vuoi piantare di rompere i coglioni? Adesso, avanti! Andiamo, dammi qualcosa da bere. A me, avevamo appena cominciato a fare amicizia. Infatti. Cosa prendi? Qualunque cosa, basta che sia fredda. Tu piaci a mio fratello. Di solito non gli piace nessuno. Sì, è un tipo piuttosto complicato. Già, e tu invece? Io sono più semplice. Stronzo bugiardo. Beh, lo prenderò come un complimento. Però c'è un problema. Quale sarebbe? Che tu hai bisogno di farti una dormita. Ma prima hai bisogno, assolutamente, di farti una doccia. Vieni, ti porto a casa.